Dalla lettera agli ebrei E reso perfetto Divenne causa di salvezza eterna Per tutti coloro che gli obbediscono Salvami Signore Per la Tua misericordia In Te Signore Mi sono rifugiato Mai sarò deluso Difendimi per la Tua giustizia Tendi a me il Tuo orecchio Salvami Signore Per la Tua misericordia Vieni presto a liberarmi Sì per me una roccia di rifugio Un luogo fortificato che mi salva Perché mia rupe E mia fortezza Tu sei Per il Tuo nome guidami E conducimi Salvami Signore Per la Tua misericordia Scioglimi dal laccio che mi hanno teso Perché sei Tu la mia difesa Alle Tue mani affido il mio spirito Tu mi hai riscattato Signore Dio fedele Salvami Signore Per la Tua misericordia Per la Tua misericordia Ma io confido in Te Signore Dico Tu sei il mio Dio I miei giorni sono nelle Tue mani Liberami dalla mano dei miei nemici E dai miei persecutori Salvami Signore Per la Tua misericordia Quanto è grande la Tua bontà Signore La riservi per coloro che Ti temono La dispensi Davanti ai figli dell'uomo A chi in Te si rifugia Salvami Signore Per la Tua misericordia Dal Vangelo secondo Giovanni In quel tempo Stavano presso la croce di Gesù Sua madre La sorella di sua madre Maria madre di Cleopa E Maria di Magdala Gesù allora Vedendo la madre E accanto a lei il discepolo Che egli amava Disse alla madre Donna Ecco tuo figlio Poi disse al discepolo Ecco tua madre E da quell'ora Il discepolo l'accolse con sé